Pochi giorni al Natale è già ricco di sorprese l'albero delle messinesi protagonista dei tornei dilettantistici regionali. In questo penultimo appuntamento d'andata con i campionati di eccellenza e promozione, infatti, tutte o quasi tutte le giallorosse sono riuscite ad impreziosire ancora una volta la classifica in attesa del Giro di Boa. Nel massimo torneo dilettantistico regionale sorprese davvero positive sotto l'albero di Tiger, Igea Virtus e Taormina che nel girone B hanno riempito di gol il sacco delle loro avversarie. Al comunale di Brolo i ragazzi di Santino Bellinvia hanno dato spettacolo annientando i cadanesi del San Gregorio con un pesante 4-0. Protagonisti del giorno, Biondo e Calabrese che con le loro doppiette trascinano la Tiger a quota 29 che resta ancora dalla caporista Cireale. Ed a proposito di spettacolo, anche questa volta Igea Virtus ci ha messo lo zampino e dal Contres di Barcellona non ha lasciato scampo alla Catania-Sampio. Alla formazione di Pasquale Ferrara sono bastate infatti le due reti per tempo di Cannavo e Pandolfo per chiudere il match e portarsi a quota 22 prove insieme a Sampio e Mister Bianco. Ad arricchire invece l'albero del Rosolini ci ha pensato il Taormina con ben 5 reti che costringe gli uomini di Trombatore al quarto ultimo posto in graduatoria trascinandosi sul gradino di bronzo. Ancora una sconfitta invece per Mazzarra e Rometta cadute rispettivamente con Mister Bianco e Siracusa. Nel giro ne ha anche il Rocca può pregustarsi un Natale tranquillo dove il preziosissimo pareggio interno contro la capolista Camarat. Al nuovo comunale anche in questa occasione Bianco-Azzurri hanno dato spettacolo e grazie al solito Cracò portano a casa un punto più che meritato che incolle i caprionesi al quinto posto della classifica. Dolce Natale e dolce weekend anche per le messinesi di promozione che nel 14esimo impegno stagionale rimangono ancorati i pieni alti della classifica. Capolista del girone B è sempre Taormina che con la vittoria di misura a fiume freddo continua a far compagnia alla Castelbuonese. Chi abbandona il primato è la Sant'Angiolese che dopo lo 0-0 nel derby con il Sinagra scivola al secondo posto. Ma ad affiancare i ragazzi di Sciccio-Volmeri ci pensa il città di Milazzo dopo la vittoria con la Pistunina. Panchina d'oro per i Mamertini che sbancano il Garden Sport proprio con i neoentrati d'Angelo e Miroddi e trascinano il Milazzo al secondo posto della classifica.